I confini del mare Geo, dove il potente Dio Elio ha bandito Nyx dal cielo notturno, un'epica battaglia in furia tra le mura di Troia. Questo leggendario conflitto ha causato innumerevoli vittime, lasciando dietro di sé nient'altro che macerio. Via! I troiani si avvicinano alla vittoria. I spartani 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 si avvicinano alla vittoria. I troiani si avvicinano alla vittoria. I dèi sono intervenuti. I spartani si avvicinano alla vittoria. I spartani si avvicinano alla vittoria. I spartani si avvicinano alla vittoria. Grazie a tutti. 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 Un minuto alla fine. Mostra la tua forza in battaglia. Mille punti favore alla vittoria. 30 secondi alla fine. Sconfitta. Grazie a tutti. Grazie a tutti.